Autostart in movimento. All'1 Damaris Griff, Marco Stefani, 2 Demon dell'Est, Antonio Di Nardo, 3 Ultion Face, Alessandro Gocciadoro, 4 Fiorano, Roberto Vecchione, 5 Estasi di No, Carmine Piscuoglio, 6 Diamond Francis, Andrea Farolfi. Con cautela Diamond Francis dal 6, Damaris Griff cerca di arrivare attaccata all'ala all'ultimo istante possibile, macchina che accelera, partiti. Ed è velocissimo Fiorano che prova a assumere l'iniziativa nei confronti di Ultion Face e ci riesce. Al largo Estasi di No, in corda Damaris Griff, Ultion Face che riprende in mano sulla prima curva, poi Demon dell'Est e quindi Diamond Francis. Fiorano che prende la testa su Estasi di No che parcheggia seconda, 13,9 il lancio, ma Fiorano ha già ripreso in mano. E così fila indiana rotta solo da Diamond Francis che è ultimo al largo. Fiorano in vantaggio su Estasi di No, Damaris Griff, Ultion Face, quindi Demon dell'Est e Diamond Francis 29,1 i primi 400 metri con una frazione comoda in 15,2 per Fiorano che può rifiatare. Diamond Francis che allora prova a risalire all'esterno dopo 600 metri passati in 44,8. Al comando Fiorano nei confronti di Estasi di No, Damaris Griff. All'esterno c'è Diamond Francis che copre Ultion Face, quindi Demon dell'Est che va a fare la pariglia alle spalle di Diamond Francis. 1 minuto e 2 decimi per i primi 800 metri di corsa. Fiorano al comando, Diamond Francis che prova ad arrivare all'esterno, in corda Estasi di No, poi Damaris Griff. Fiorano che passa un primo chilometro tattico in 1:15,4. Roberto Vecchione a spalle indietro cerca di risparmiare più benzina possibile. Diamond Francis che avanza all'esterno, Damaris Griff che anticipa Demon dell'Est, va per le vie brevi invece Ultion Face che non ha spazio, 13,8 la retta di là, accelera Fiorano che prova a lasciare lì Diamond Francis che è un po' in difficoltà sulla curva, viene in terza ruota da Damaris Griff, sempre a contatto del leader invece Estasi di No, poi Ultion Face, l'ingresso dell'addirittura d'arrivo con un 13,9 per la curva. Fiorano è in vantaggio nei confronti di Estasi di No e di Ultion Face. Fiorano che stacca dai rivali, Fiorano che nella finale viene a vincere come vuole, fa secondo in spinta Ultion Face, al terzo posto a largo di tutti Damaris Griff, appariglia completamente lungo la corda Estasi di No. Io ho 1,56,8 sul mio, il successo di Fiorano, Roberto Vecchione per il team Elert e i colori di Raffaele Sepe. Altro successo in bello stile che ripete l'ultimo con chiusa siderale per Fiorano che vince netto. Ultion Face fa secondo senza correre, al terzo posto forse Estasi di No. Si riesce a difendere dal finale tardivo di Damaris Griff, le due però sono vicinissime, bisognerà andare dal giudice d'arrivo. Quel che è certo è che ha vinto Fiorano, Roberto Vecchione, il team Elert e Raffaele Sepe per i 6 anni da Tiger Woods AS, che si ripresenta in grandissimo stile dopo l'ultima vittoria. Ultion Face benissimo secondo. Per il terzo foto millimetrica tra Estasi di No e Damaris Griff con leggera preferenza per Estasi di No, ma bisogna andare dal giudice.